Poi c'ho un... Poi c'ho un... Poi c'ho un... Aguila che è saltata su dei fiori Che non ha un cazzuchese? Di Aguila, non sai, non sai Eh, ma ti ho detto, sono due tatuaggi diversi raggiungi lì Perchè c'ha un 3 la vicino? Perchè c'ha così là Stava votando il 3 La bandiera di Aguila c'ha il doppio E' brutto perchè c'ha il... Il 3 sta proprio sopra della bandiera Dovrei sentire la bandiera sul 3 E' brutto che non si può fare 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 Sì, mi hanno contatto con questa Sasha Banks Mi ha scoperto da dei mitzi Ah E' brutto che cazzate ci vedono già Perchè, che ti ho detto? Ah, mi ha detto C'è? Ma ora... E' brutto che c'è C'è? E' brutto che c'è... Sì, voglio condividere, quando ero partito domenica, se non ero morto domenica, f*** la storia. Sì, è vero. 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 È vero. Sì, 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 è vero. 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 Si è successo Tu sei che hai fatto Sì, ha detto che ha fatto il rischio Non Se sanno la scuola Non si sa l'acqua Se lascia la scuola Non si sa l'acqua Non fare così complicato, oggi c'è un po' di regalos E' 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 un po' di regalos Inundate E' un po' di regalos Certo, mi devo usare, ma non mi devo rimanere. E' una legatura, va. Ma non sto giocando più male. E' una legatura. E' una legatura. Non c'è la scuola Non c'è il risultato Ma guarda adesso Alzalo, alzalo Non c'è il risultato Non c'è la scuola Non c'è la scuola C'è la scuola Si qualcuno hanno Non dà Pag. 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 E' questo? E' il tuo vero. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Si Si Se Si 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 Qua Qua faccio vedere Ehm Bellissima C'era il biterico Ehm No Non è Prima scelto E buttano verso l'altra parte Uuuuh Che Se Qua Si Se Il Ehm Il Sì, è vero. grazie a tutti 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 a tutti a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti a tutti grazie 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 a tutti a tutti